Ciao a tutti ragazzi, sono Luke e benvenuti nel primo episodio della Yogbox Come vedete ho creato due mondi a un minuto di distanza E non so quale far partire, ne ho creati due giusto per... di prova? Allora, non so quale far partire dei due, il vacallo di città o lo stronzo struzzo? Facciamo una conta Ammarabaci Cicocò, il dottore sul comò, l'infermiera nel cassetto, il paziente nel mobiletto Che io però non uscirò, esci fuori proprio tu Il vacallo in città è uscito, per cui rimane lo stronzo struzzo Play, game, goal, day, night E' chi c'è chi ragazzi, e' chi c'è chi, abbiamo già un villaggio di fronte Leo Abbiamo un villaggio di fronte, guardiamo la mappa, deserto, quello, quell'altro, abbiamo tutto Bene, ragazzi, abbiamo pochi cuori Ultima cosa, cibo Cibo, cibo Che cazzo di Anna tra sei Cibo, mettiamoci l'armatura E dai, porca trota Oh, e' allora Dai, su Ok E' ci serve cibo, ci serve cibo, ci serve cibo Vedete gli alberi della magia della towncraft Vedete un, un uccellino Che fa il bagnetto Lo sto rubando i pesciolini, boh Occhio all'acqua ragazzi, molto pericolosa Perché ci sono i, i, i cosi qua velenosi Che li ucciderò prontalmente Questi qua sono velenosi Poi ci sono altre cose velenose Ecco, ma velenato Brutta checca Poi ci sono gli squali Ci sono i delfini Ci sono i coccodrilli Ci sono i piragna Ci sono le mucche Eh, le mucche le andiamo a prendere subito, subito Dai, dai che non andrò a visitare quel villaggio lì Ciao, mucca Mucca, come cazzo corri, mucca Oh, ti fai fermo un attimo Ti fai uccidere o fai finta di cadere Cazzo Ciao, mucca Ok, uno scorpione, uno scorpione, uno scorpione Uno scorpione Ciao, come stai? Non mi colpisce ragazzi perché è giorno Loro sono cattivi di notte E droppano il filo Buono per fare il letto Ok, stiamo quasi per salire di livello ragazzi Oh, quante mucche A me serve cibo, per forza Con tre cuori serve cibo Ah, una cosa ragazzi Sapete che Nella mod degli animali Ci sono i ciccioni Quelli che odio io Non li ho disabilitati Non li ho disabilitati Per cui ci faremo un giro di notte Quante galline Cibo, cibo Cibo, cibo Grazie amico Grazie pure te amico Ciao Questo è il coso della magia Lo vedremo più avanti Per chi non lo sa Tranquilli vi farò vedere tutto Ok, ho finito la spada ragazzi Ce ne possiamo andare Facciamo un po' di legna Come sempre all'inizio Solito inizio di Minecraft Facciamo un bel po' di legna Facciamo un bel po' di legna Ma perché ci sono solo Sti alberi giganti Ma alberi normali no Oh Oh No, mi dite che non ci sono alberi Perché mi incaschio Ok, ho visto alberi normali Però già che sono Ciao gatto Ciao gatto Quando avrò le materiel Ti prenderò Faremo Faremo tutti Tutti gli animali Mi prendo ragazzi Poi ho visto che ci sono anche degli struzzi Stronzi, struzzi Vabbè I cuccioli di struzzi Non so come si prendono Se si possono prendere Io ora Macchiappo tutto Quello che posso acchiapparmi Questi qua serviranno Per la towncraft Già sto morendo di fame Cannere a zucchero Tankete Altre cannere a zucchero Perché devo farmi assolutamente Un libro E dopo vi faccio vedere il perché Ok Ora Andiamo a fare della legna Tanto abbiamo l'ascica Attenzione all'acqua Facciamo veloce Dai dai Pirletta Dai Ah c'è la mod La Non mi ricordo come si chiama Ragazzi Quella che cade giù Tutto l'albero Tankete Facciamo un bel po' di legna Perché poi dovremmo farci anche La nostra casa Non voglio vivere con i villageri lì Sento camminare Sento camminare È un topo È un topo No rat Allora Già che ho raccolto una mela Me la papperei subito Che ne dicete Eh chi te la chi Mela Ok Possiamo andare a vedere il villaggio Vediamo un po' che villaggio è Ah stanno costruendo Guarda Non so se allontanarmi di qua Ragazzi Andare a esplorare O rimanere Ad aiutare questo villaggio Fino alla fine A farlo espandere Fino al massimo Fare salire il villaggio Al massimo livello Sta costruendo Eh Pirla Se non metti un blocco sotto Come fai a salire Ai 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 Ma non ti scemo Ma tu c'è la barba Vabbè Io vado a sbirciare un po' dentro Allora andiamo alla casa più grande Che è quella che ci dice tutte le informazioni Popolazione Quanti Quanta gente c'è Cosa vogliono Vogliono Hanno bisogno E chi te lo chi Guardate Tanchete Tutto in inglese È fatto apposta per me Bene Allora comunque vedete Popolazione Di 10 Di 10 Di 10 Population Ci sono 10 popolazioni Qua è il materiale che loro hanno bisogno Non hanno bisogno di 208 Mud Brick E 6 wood La legna che ce l'hanno già riempita Siamo a 3 208 La Mud Brick La Mud Brick Bisogna andare da questa signorina chi Una delle due Una delle tre Questa Bisogna acquistare questa cosa qui Lindu Statue No stavo scherzando Questo qua Il Brick World Costa un argento I soldi si fanno vendendo Costa un argento Una volta che ce l'abbiamo Possiamo fare questi cosi I Mud Brick Siccome io ho visto una casetta qua di fianco Vi faccio subito vedere Era qua di fianco No Vi faccio vedere Quello sono Sti Mud Brick Sarebbe il fango cotto Ecco il trochi Vedete Loro piazzano Il mattone di fango Poi al sole Si secca Io glielo fotto Fottiamo Fottiamo Senza Dire niente a nessuno Fottiamo Fottiamo Questo invece Ancora fango Si Si stava ammazzando I cani sotto casa mia Ragazzi Tranquilli Allora Adesso ti faccio vedere Lo portiamo E vediamo Quanto vale Signorina Si Signor Ecco da qua Eccolo qua Vedete Mud Brick Vale tre Arge Tre bronzi Io glieli vendo tutti E abbiamo 18 De nere Di bronzo Anche te Per ogni 64 di bronzo Diventano un argento Ogni 64 argenti Un oro Eh E salta il lemme Dai Contenta la signora Ha venduto Permesso È chiuso il negozio Chiuso Non si può più entrare Bene ragazzi Bene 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 Allora Rientriamo in In ufficio Qui Perché ho visto Una crafting table Perfetto Trasformiamo la legna Ci facciamo Una crafting table Anche noi Giusto per Poi ci facciamo Un'altra Crafting table Facciamo Un libro Tanche te Libro E crafting table Facciamo la Crafting table 2 Tanche te A cosa serve Per chi non lo sa È una semplice Crafting table Semplice Non semplice A parte questo effetto Ma cliccando Con il tasto destro Popompete Ci fa vedere Tutto ciò Che noi possiamo Craftare Solamente Con la roba Nel nostro inventario Non di più E non ci fa vedere Il crafting Io basta che raccolgo Ciò che voglio Me lo craft Automaticamente Questo qui L'Hounters Blind È della mod La My Colony Una cosa del genere È una specie di chest Che poi vi farò vedere Più avanti Per creare I nostri villaggi Il blowgun Non so che cos'è Questo qua È la wooden shelf È Una chest Si può dire Però fatta a scaffale Vedete a scala Che è una specie di scaffale Dove noi mettiamo la roba Ed è visibile Comunque quando faremo la casa Ve la faccio vedere Allora Noi adesso vediamo Un esempio Voglio craftare per dire Facciamo un esempio I bastoncini Io non c'è bisogno che Le crafto Guardate Tankete E mi scala La legna Vedete adesso con i bastoncini Si può fare molta più roba Opla Si può fare il wood and fail Che non so che cazzo è Il grass Sarrow Non so che cazzo è È il wooden war Dovrebbe essere una spada Se non mi sbaglio Non vorrei dire una stronzata Non vorrei dire una stronzata Vediamo se ammazziamo qualcuno Ce ne sono Eh ma che sfiga Eh ma che sfiga Eh ma che sfiga Questa si che le sfiga Ciao gattini Oh cazzo non sono gatti Oh cazzo non so gatt Sono pantere La pantera nera Questa non è Ah si che è una spada Vedete Tre colpi È una spada Lunga Si quattro colpi Cinque colpi Comunque si è una spada Poi questo è in legno Magari si può fare anche di altri materiali Vedremo Vedere Un cuore Ragazzi guardate Una torre Una torre Uova Papere Anatre Cerviatti Coccodrilli E lucertole Ragazzi Dobbiamo salire per forza di livello A parte che devo mangiare Porca trota Quasi quasi farei una bella cosa Allora Facciamo un rifugio Che ne dicete Che ne dicete Questo qua ragazzi è della better dungeon Di qualche mod Comunque È un mega dungeon Che ne dicete Lo visitiamo Lo visitiamo Allora C'è una bella cosa Gli ho visto una bella montagnetta Ma qua ho visto anche una discesa Sto per morire Siccome voglio accumulare più punti possibili Non voglio morire Facciamo una bella cosa Allora Saliamo un attimo giù Saliamo un attimo giù Mi serve della legna Pura Sì sì È una bella spada questa ragazzi Poi ci sono anche delle armi Poi vedremo più avanti Allora Accogliamo questa legna E possiamo andare Abbiamo un bel po' di cibo Possiamo andare Avevo visto un buco qui Qua Ok Direi proprio qui va benissimo Non abbiamo il letto Logicamente Perfetto No perfetto Cazzo Allarghiamo un po'